Voi lo dici che vuoi? Ma io non voglio niente, voglio solo starti vicino Senti Pagami qua, è inutile che insisti Io ti ho anzionato, ti ho cancellato, ti ho rimosso Ti ho collocato nella zona dei ricordi infantili Come le freccette, i Lego, il Nesquik Mi manca un casino, lo so Permette che mancano invece i cappuccini che ti portavo dai bar? Io credo di essere innamorata di te E io no